Allora, ciao Stefania, sono Nino Esposito. Allora, Stefania me la ricordo, invece le tue figlie, no, me non me ne ricordo. Sono quattro, tre femmine e un maschetto. Come si chiamano? Anna, come è mia madre. Anna, Sofia, Amalia, Amalia. E un maschetto come mio padre Emilio. Emilio, vi voglio, invece delle canzoni, perché le canzoni non le conoscete tanto, vi voglio dedicare piccole parole. Soprattutto a te, Stefà, come ti voglio di bene, non lo sace. E poi ti pensi, se non c'è più se stessa vita, non c'è più se stessa. Questa, non c'è più l'ammorato, non c'è più l'amorato, non c'è più l'amorato. Ma a te nessuno ti posso ammigliare. Mi sei papì, mi sei pigliata, mi sei impugnata. Ma che sì? Quando si muore, per presto il mondo è questo bene. E se mi parli, mi c'è tante cose che a me ne sciugliano. Tu sei un'esperanza. Se hai un'esperanza, se io devo dire, ti ho impropiso di tutte cose. Che puoi. Per te. Tu puoi, te ne sono qui, è quello che ti ne coppiamo ha detto. Grazie, Sposito. Grazie a Nino D'Angelo. E a Nino Esporo. E a Nino Esporo. Ma grazie a Nino D'Angelo che mi ha permesso di fare tutto questo. Hai cambiato la mia vita, Nino. Ciao. Grazie a Nino D'Angelo. Grazie a Nino D'Angelo.